E questo accade. Da quando ti conosco, ogni contrasto in me si accende e si conclude. Insieme a te mi sento il principio e la fine. In me rinasce e muore ogni opposto. Per me sei nuvola e sole, gioia e dolore, buio e luce, silenzio e suono. Tempeste e quiete, fiore e cenere ad un tempo. Tutto in me nasce e si annulla attraverso di te. Perché? Perché la ami. E questo accade a prescindere se lei ti ama o no.